Temporale in arrivo, tra un po' dovrebbe venire il temporale Guardate che bellissimo paesaggio che c'è qua attorno Qui c'è la strada dove passano le macchine E qua c'è tutto, un bel paesaggio da ammirare Ciao ciao a tutti Ciao a tutti i giroviche del mondo, compreso Aldo Di Baggio, il mitico Aldo